Dallas 1881 Questo è l'uomo che ha in pugno il potere Molti occhi sono su di lui Forse uno di troppo Secondo il servizio segreto, il pericolo maggiore sta proprio nel Texas Qui ogni cosa ha il suo prezzo Anche la vita C'è sempre una pallottola pronta Specie per William Wheeler E concedo 24 ore, signor Pinkerton E lei ad avere 24 ore di tempo, McDonald's 24 ore per decidere se essere ricco Consegnandomi quelle prove O sparire per sempre dal mondo dei vivi Le ore passano rapide a Dallas Troppo rapide per Wheeler Avanti agli occhi Ha solo sangue e odio Avevo avvisato Jefferson Ti ucciderò Ma quanto credi di poter durare, Slim? Dammi la confessione Sì, ogni cosa ha il suo prezzo Gratis è solo la pelle di un negro La morte lo segue come un'ombra Ma davanti alla sua sei colpi È certa Il prezzo del potere è alto E può essere pagato a rischio della vita Ma il prezzo della vita di William Wheeler È altissimo La morte lo segue come un'ombra